Cosa che vorrei farti vedere, ma prima devi chiudere gli occhi. È una sorpresa. Posso aprirli? No, no, non ancora. Aspetta. E adesso posso aprirli? Va bene. Non ci posso credere. Non ho mai visto tanti libri in vita mia. Sono i miei audiolipi. È meraviglioso. Allora sono tuoi. Oh, grazie, grazie. Torment di Lauren Kate Capitolo 4 Quindici giorni Nyon era così bionda. Luz si bagnò le mani nel lavandino e sistemò le corte onde schierite. Era riuscita a uscire indenne dal carico di impegni del giovedì che aveva compreso una lezione inaspettatamente faticosa sulla sicurezza in cui Francesca aveva ripetuto perché non si dovesse trattare gli annunziatori con leggerezza. Brava quasi che si rivolgesse direttamente all'uso. Due verifiche di seguito in materie regolari, biologia e matematica, nell'edificio principale e quelle che le erano parse ore ininterrotte di occhiatine scioccate da parte di tutti i suoi compagni, Nephilim e Nonna. Anche se la sera, nell'intimità della loro stanza, Shelby aveva detto a Luz che il nuovo look le donava, non si era sperticata in complimenti come avrebbe potuto fare Ariane, né era stata incoraggiante come Penn. Al suo ingresso nel mondo quella mattina, Luz era stata sopraffatta dal nervosismo. Miles era stato il primo a vederla e aveva alzato i pollici, ma lui era sempre gentile. Se anche l'avesse trovata orrenda, non gliel'avrebbe mai lasciato capire. Naturalmente, Dawn e Jasmine erano corse da lei dopo l'ora di studi umanistici, impazienti, di toccare i capelli, chiedendo a Luz a chi si fosse ispirata. Molto Gwen Stefani, aveva commentato Jasmine annuendo. No, è Madonna, vero? Era intervenuta Dawn. Ai tempi di voglie. Prima che Luz avesse avuto persino il tempo di rispondere, Dawn aveva indicato Luz e se stessa. Ma così non siamo più gemelline. Gemelline, aveva ripetuto Luz senza capire. Jasmine aveva guardato Luz di sottecchi. Dai, non dirmi che non te ne eri accorta. Voi due vi assomigliate, beh, vi assomigliate molto. Praticamente avreste potuto passare per sorelle. Ora, in piedi da sola, di fronte allo specchio del bagno, Luz fissava il suo riflesso e pensava a Dawn. Avevano colori simili, colorito pallido, labbra rosse, capelli neri. Ma Dawn era più bassa di lei, vestiva colori vivaci sei giorni alla settimana ed era più allegra di quanto Luz potesse persino sperare di essere. A parte un paio di dettagli superficiali, Luz e Dawn non avrebbero potuto essere più diverse. La porta del bagno si spalancò ed entrò una brunetta dall'aspetto florido in jeans e pullover giallo. Luz la riconobbe perché frequentava le lezioni di storia europea. Emi qualcosa. Si appoggiò al lavandino vicino a quello di Luz e cominciò a stuzzicarsi le sopracciglia. «Perché ti sei conciata così?» chiese guardando Luz. Luz batte le palpebre. Una cosa era parlare della sua nuova acconciatura con i suoi più o meno amici alla Shoreline, ma lei e questa ragazza non si erano mai nemmeno rivolte alla parola. Le venne in mente la risposta di Shelby. Partire da zero. Chi voleva prendere in giro? L'acqua ossigenata della sera prima non aveva fatto altro che rendere Luz tanto sbagliata esteriormente quanto si sentiva dentro. Ora come ora, Kelly e i suoi l'avrebbero riconosciuta a stento, ma non era affatto quello il punto. E Daniel? Che cosa avrebbe pensato Daniel? All'improvviso Luz si sentì così limpidamente falsa che perfino un estraneo avrebbe potuto vederle dentro. «Non lo so», scostò la ragazza senza tanti complimenti e uscì. «Non so perché l'ho fatto». Schiarirsi i capelli non avrebbe lavato via gli oscuri ricordi delle settimane precedenti. Se davvero voleva ricominciare da zero, avrebbe dovuto impegnarsi di più. Ma come? Al momento troppe poche cose dipendevano da lei. Tutto il suo mondo era in mano a Mr. Cole e Daniel ed entrambi. Erano lontani. Il pensiero che in così poco tempo fosse arrivata a dipendere a tal punto da Daniel le metteva quasi paura, ma ancor più paura le faceva il non sapere quando lo avrebbe rivisto. E dire che quando aveva sentito parlare del trasferimento in California si era aspettata di trascorrere con lui giorni pieni di beatitudine, e invece non si era mai sentita tanto sola come in quel momento. Luce si trascinò attraverso il campus e pian piano si rese conto che dal suo arrivo alla shoreline l'unica volta in cui si era sentita vagamente indipendente era stata nel bosco, da sola con l'ombra. Dopo la dimostrazione del giorno prima si era aspettata che Francesca e Steven avrebbero continuato a dare alle lezioni la stessa direzione. Aveva sperato che chiedessero agli studenti di provare a maneggiare un'ombra. Per un attimo, aveva persino immaginato se stessa in classe, mentre ripeteva davanti a tutti i nefilim ciò che aveva fatto nel bosco. E invece le cose erano andate in modo ben diverso. Anzi, la lezione di quel giorno le era apparsa un grosso passo indietro, la solita, noiosissima tiritera sulle regole di comportamento e sicurezza e sul perché gli studenti non avrebbero dovuto mai, in nessun caso, cercare di fare da soli quello che avevano visto il giorno prima. Era frustrante e retrogrado. Così adesso, invece di andare verso la sua stanza, Luce si ritrovò a correre sul retro della sala mensa, giù per il sentiero verso il ciglio della scogliera e poi su, per le scale di legno dello chalet dei nefilim. L'ufficio di Francesca era nella depandanza al secondo piano e l'insegnante non le aveva forse detto che i ragazzi potevano andarla a trovare in qualsiasi momento? L'edificio era notevolmente diverso senza gli altri studenti a riscaldarlo, male illuminato e pieno di spifferi. Dava quasi un senso di abbandono e qualunque rumore pareva diffondersi eccheggiando tra le travi di legno spioventi. Luce vide una lampada sul pianerottolo del primo piano e sentì un ricco profumo di caffè. Non sapeva ancora se avrebbe detto a Francesca quello che era riuscita a fare nel bosco. Poteva sembrare insignificante a un'esperta come lei oppure poteva sembrarle una violazione delle disposizioni annunciate quel giorno. Una parte di Luce voleva solo prendere le misure dall'insegnante per capire se poteva rivolgersi a lei quando, in giorni come quello, si sentiva sul punto di crollare. Arrivò in cima alle scale e si ritrovò all'estremità di una lunga balavustra. Sulla sinistra, al di là della ringhiera di legno si vedeva in basso l'aula vuota e buia del secondo piano. Sulla destra c'era una fila di massicce porte di legno con sopra lunette di vetro colorato. Mentre percorreva lentamente il lungo pavimento di parquet Luce si rese conto di non sapere quale fosse l'ufficio di Francesca. Una porta sola era socchiusa la terza da destra e la luce filtrava dalla bella immagine disegnata sul vetro. Le parve di sentir parlare un uomo all'interno. Luce stava valutando se bussare quando una tagliente voce di donna la immobilizzò. «Anche solo provare è stato un errore» si bilò Francesca. «Siamo stati solo sfortunati» «Steven» «Sfortunati» lo schernì Francesca «Puoi dire irresponsabili da un punto di vista puramente statistico le probabilità che un annunziatore porti cattive notizie sono di gran lunga troppo alte hai visto anche tu l'effetto che ha avuto su quei ragazzi non erano pronti» Una pausa Luce si avvicinò appena Il rumore dei suoi passi era attutito dal tappeto persiano del corridoio Ma a lei sì Non sacrificherò tutti i progressi di un'intera classe solo perché una una non essere mio per Francesca Ci siamo presentati come un bellissimo curriculum Lo so bene quanto te I nostri studenti surclassano ogni altro programma Nephilim del mondo ed è tutto merito tuo Hai diritto di esserne orgogliosa Ma ora le cose sono diverse Steven ha ragione Francesca Una terza voce Maschire Le sembrava familiare Ma chi era? Tanto vale che butti dalla finestra il calendario accademico Mai la tregua tra le nostre parti è l'unico tempo che conti Francesca sospirò Pensi davvero La voce sconosciuta disse Se conosco Daniel sarà puntuale Probabilmente sta già facendo il conto alla rovescia C'è un'altra cosa aggiunse Steven Una pausa Il rumore di un cassetto che viene aperto Poi un'esclamazione soffocata Luce avrebbe dato qualunque cosa pur di essere dall'altra parte del muro per vedere quello che vedevano loro Dove l'hai presa? Chiese l'altra voce maschile Stai trafficando? Certo che no Francesca sembrava offesa Steven l'ha trovata nel bosco l'altra notte durante una delle sue ronde E' autentica Vero? Chiese Steven Un sospiro E' passato troppo tempo per dirlo Rispose lo sconosciuto evasivo Sono secoli che non vedo una stella saetta Daniel lo saprà E la porterò E' tutto? Cosa ci consigli di fare nel frattempo? Chiese Francesca Senti Questo non è il mio campo La familiarità di quella voce maschile era come un solletico in fondo al cervello di Luce E non è proprio il mio stile Per favore Supplicò Francesca Nell'ufficio calò il silenzio Luce si sentiva il cuore martellare Ok Se fossi nei tuoi panni darei un'accelerata alle cose Intensifica la sorveglianza e fai il possibile perché tutti loro siano pronti La fine dei giorni Non sarà tanto bella La fine dei giorni La conversazione Qualunque fosse l'argomento Per una volta fu felice della riserva sconfinata di nicchie misteriose nell'architettura della Shoreline Luce si accovacciò sotto una cornice di legno decorativa tra due librerie e si nascose nella rientranza del muro Dall'ufficio venne un rumore di passi e la porta si chiuse con decisione Luce trattenne il respiro e attese che la figura scendesse le scale All'inizio riuscì a vederne soltanto i piedi Stivali europei di pelle marrone Poi apparvero un paio di jeans scuri Mentre il ragazzo imboccava la rampa di scale che scendeva al secondo piano Una camicia a righe bianche e blu E infine Inconfondibile massa di dread neri e dorati Roland Sparks era alla Shoreline Luce saltò fuori dal suo nascondiglio Poteva benissimo essere nervosa di fronte a Francesca e Steven Che erano minacciosamente splendidi e potenti e maturi e insegnanti Ma Roland non la intimidiva Non tanto, comunque, non più Inoltre era più vicino a Daniel di quanto lo fosse stata lei negli ultimi giorni Luce sgattaiò lo giù per gli scalini il più silenziosamente possibile Poi si precipitò fuori dalla porta dello chalet verso la terrazza Roland stava camminando senza fretta verso l'oceano come se non avesse nessuna preoccupazione al mondo Roland, gridò Luce, precipitandosi lungo l'ultima rampa di scale Per poi mettersi a correre Roland era in fondo al sentiero dove il promontorio disgradava gli scogli ripiti e irregolari Stava in piedi, immobile e guardava l'acqua Luce non si aspettava proprio quelle farfalle che sentì nello stomaco L'oceano come se non avesse nessuna preoccupazione al mondo No, scusate, mi sono perso Luce non si aspettava proprio quelle farfalle che sentì nello stomaco Quando lui, molto lentamente, cominciò a voltarsi verso di lei Bene, bene Roland sorrise Lucinda Price scopre l'acqua ossigenata Oh, Luce si mise le mani tra i capelli Quanto doveva sembrargli stupida No, no, disse Roland, muovendosi verso di lei arruffandoli i capelli con le dita Ti stanno bene, un look duro per tempi duri Che cosa ci fai qui? Mi sto iscrivendo Si strinse nelle spalle Ho appena preso l'orario delle lezioni, incontrato gli insegnanti Sembra un posto piuttosto carino Appeso alla spalla Aveva uno zaino di stoffa da cui sporgeva qualcosa di lungo, stretto e argenteo Seguendo il suo sguardo, Roland trasferì lo zaino da una spalla all'altra e allacciò la cordicella per chiuderlo Roland, disse Luce con voce tremante Hai lasciato la Sword and Cross? Perché? Cosa ci fai qui? Avevo voglia di cambiare aria Rispose lui enigmatico Luce stava per chiedergli delle altre Ariane e Gabe Perfino Molly Se qualcuno si era accorto che era andata via Se gliene era importato Ma quando aprì bocca Ciò che non uscì Fu ben diverso da quello che si aspettava Di cosa stavi parlando là dentro con Francesca e Steven? L'espressione di Roland cambiò di colpo Si indurì Divenne più vecchia Meno spensierata Dipende Quanto hai sentito Daniel Ho sentito che hai detto Che lui Non devi mentirmi Roland Quanto tempo passerà Prima che torni Perché non penso di poter Facciamo due passi Luce Tanto sarebbe parso strano La Sword and Cross Da parte di Roland Sparks Circondarle le spalle con il braccio Quanto invece ora Alla Shoreline Era confortante Non erano mai stati davvero amici Ma lui era un ricordo del passato Un legame Su cui Luce Non poteva fare a meno di contare Camminarono lungo il ciglio della scogliera Costeggiarono la terrazza E il lato ovest degli alloggi E superato un giardino di rose Che Luce Non aveva mai visto Era il crepuscolo E il mare E il mare alla loro destra Era acceso dai riflessi rosa Arancione E viola Delle nuvole Che scivolavano davanti al sole Roland La portò sino a una panchina Di fronte al mare Lontano da tutti gli edifici del campus Guardando in basso Si intravedeva Una scala sbozzata Nella roccia Che partiva appena sotto di loro E scendeva verso la spiaggia Cosa sai che non mi dici? Gise Luce Quando il silenzio cominciò a innervosirla L'acqua è a dieci gradi e mezzo Disse Roland Non intendevo questo Replicò lei fissandolo Ti ha mandato qui lui per proteggermi? Roland si grattò la testa Senti Daniel è in giro Per fare la sua parte Agittò la mano verso il cielo Nel frattempo tu hai le tue cose a cui badare A Luce parve che avesse inclinato la testa Verso il bosco Oltre gli alloggi degli studenti Cosa? Io? No Io non ho niente Sono qui solo perché Stronzate Roland rise Tutti abbiamo dei segreti Luce I miei mi hanno portato alla Shoreline I tuoi Ti portano verso quei boschi Luce fece per protestare Ma Roland la liquidò con un gesto Mantenendo lo stesso sguardo enigmatico Non voglio metterti nei guai In effetti so dalla tua parte Il suo sguardo passò oltre Verso il mare Ora tornando all'acqua È gelida Ti sei entrata? So che ti piace nuotare Luce rimase colpita dalle sue parole In effetti era alla Shoreline da tre giorni Con l'oceano sempre davanti agli occhi Il rumore delle onde sempre nelle orecchie L'aria salmastra che avvolgeva ogni cosa Ma non aveva ancora messo piede sulla spiaggia E non era come alla Sword and Cross Dove una lista infinita di cose era proibita Non sapeva perché non le fosse ancora venuto in mente di andare a nuotare Scosse la testa Una spiaggia così fredda Non puoi fare altro che un falò Roland le lanciò un'occhiata Ti sei già fatta qualche amico qui? Luce si strinse nelle spalle Un paio Portali stasera qui Quando fa buio Indicò una stretta penisola di sabbia Ai piedi delle scale di roccia Proprio laggiù Luce guardò Roland di traverso Cos'hai in mente di preciso? Roland sorrise diabolico Non preoccuparti Sarà una cosetta innocua Ma sai com'è? Sono nuovo in città Mi piacerebbe farmi nuotare Pesta mi talloni un'altra volta E mi toccherà spaccarti una caviglia Forse Se tu non stessi lì Ad arraffarti Tutta la luce della torcia Shell Anche noi potremmo vedere Dove stiamo andando Luce Cercò di soffocare una risata Stava attraversando il campus Seguendo Miles e Shelby Che battibeccavano in continuazione Erano quasi le undici E la shoreline era immersa Nel buio e nel silenzio A parte il bubolare di un gufo Una luna Gibbosa Arancione Oziava pigra e bassa nel cielo Ammantata Da un velo di nebbia Tra tutti e tre Erano riusciti a trovare Una sola torcia Di Shelby Così solo uno di loro Shelby E riusciva a distinguere bene Il sentiero Che portava al mare Per gli altri due Il terreno Che era sembrato Tanto lussoreggiante E ben curato Alla luce del giorno Era ora minato Da pigne cadute Felci con le radici spesse E dai talloni di Shelby Quando Roland Le aveva chiesto Di portare degli amici Luce si era sentita Stringere lo stomaco Alla shoreline Non c'erano sorveglianti Nei trafficanti Telecamere di sicurezza Che registravano Ogni movimento degli studenti Quindi non era il rischio Di essere beccati A renderla nervosa In effetti Strisciare fuori Dall'edificio Che ospitava le camere Era stato relativamente facile Il problema Era riuscire A invitare persone Dawn e Jasmine Sembravano le candidate Più adatte A una festa in spiaggia Ma quando Luce Bussò alla loro stanza Al quinto piano Il corridoio era buio E nessuno rispose Quando tornò Nella sua camera Shelby era aggrovigliata In una posizione Di yoga tantrico Veniva male ai muscoli Solo a guardarla Luce non voleva rompere La profonda concentrazione Della compagna Per invitarla A una festa misteriosa Ma poi Un forte colpo alla porta L'aveva fatta cadere Bruscamente Era Miles Gelato? Aveva chiesto a Luce Lei Aveva guardato Alternativamente Miles e Shelby Per poi sorridere Ho un'idea migliore Dieci minuti dopo Imbacuccati In felpe col cappuccio E berretto Dei Dodgers Miles Calzini di lana Con le dita Per poter usare L'infradito Shelby E con lo stomaco Serrato All'idea di Roland Che conosceva La truppa Della Shoreline Luce I tre Scarpinavano Verso il bordo Della scogliera Ripetimi un po' Chi è questo tizio? Disse Miles Indicando a Luce Una buca Nel sentiero roccioso Prima che lei Volasse giù È solo Uno Della mia Vecchia Scuola Luce Cercò Una descrizione Migliore Mentre cominciavano A scendere Le scale di roccia Roland Non era Esattamente Su amico E anche se I ragazzi Della Shoreline Sembravano Di larghe vedute Ne era sicura Di poter dire Su quale versante Del crinale Degli angeli Cadute Fosse piombato Roland Era amico Di Daniel Disse alla fine Probabilmente Sarà una Festicciola carina Non penso Che qui Conosca nessuno A parte me Sentirono Il falò Ancora prima Di vederlo Per via Dell'odore Di legna Di noce Bruciata Poi Giunti quasi In fondo Alla ripida Scalinata Girarono Intorno Alla roccia E si bloccarono Con le scintille Di una vivida Fiamma arancione Davanti agli occhi Sulla spiaggia Erano radunate Almeno Un centinaio Di persone Il vento Era indomito Come un animale Selvaggio Ma non poteva Competere Con il chiasso Della festa All'estremità All'estremità Più vicina All'us Un gruppo Di hippie Con le lunghe Barbe folte E camicie Sdrucide Aveva improvvisato Un cerchio Di tamburi Al cui ritmo Ballava Un campanello Di ragazzi Dalla parte Opposta C'era il falò E l'us Alzandosi In punta Di piedi Riconobbe Tra i ragazzi Stretti Intorno al fuoco Per scacciare Il freddo Molti allievi Della shoreline Ciascuno Teneva Tra le fiamme Un bastoncino E spintonava I vicini Per raggiungere Il punto migliore Per arrostire Gli hot dog E i marshmallow C'erano persino Pentole di ghisa Piene di fagioli Era impossibile Capire come Avessero fatto A sapere Della festa Ma era chiaro Che si stavano Divertendo E al centro Della scena Roland Si era cambiato Niente più Camicia stirata E costosi Stivali di pelle Ma solo Una felpa Col cappuccio E i jeans strappati Come tutti gli altri Stava in piedi Su un masso E gesticolava Senza sosta Raccontando Un aneddoto Che Luz Non riusciva a sentire Tra il pubblico Affascinato C'erano anche Dawn e Jasmine Alla luce del falò Sembravano Ancora più belle E questa per te Sarebbe una festicciola Domandò Miles Ma Luz Guardava Roland Chissà che cosa Stava raccontando Il modo in cui Gestiva la situazione Ricordò la stanza Di Cam La sera Della prima E unica Vera festa A cui avesse mai Partecipato Alla Sword and Cross D'un tratto Si rese conto Di quanto Le mancasse Ariane E naturalmente Pen Che quella sera Appena entrata Era nervosa Ma che aveva finito Col divertirsi Più di tutti E Daniel Che all'epoca Le rivolgeva A stento La parola Adesso le cose Erano molto diverse Bene Non so voi ragazzi Ma io sto andando A farmi un drink Poi un hot dog Poi forse Prendo lezione Da uno di quelli Con i tamburi Disse Shelby Lanciandoli infredito E incamminandosi Sulla sabbia Anch'io Disse Miles Esclusi i tamburi Casomai Non fosse chiaro Luce Ce l'hai fatta Roland La salutò Dall'alto del masso Miles e Shelby L'avevano già Superata E puntavano Agli hot dog Così Luce Si arrampicò Su una duna Di sabbia Fredda e umida Per raggiungere Roland e gli altri Non scherzavi Quando hai detto Che volevi farti notare È davvero Una cosa in grande Roland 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 annui educatamente Una cosa in grande Buona O una cosa in grande Cattiva Sembrava una domanda Carica di sottintesi E Luce Voleva rispondergli Che non era più In grado di dirlo Pensò Alla conversazione Concitata Che avevo rigliato Nell'edificio Dell'insegnante E a quanto La voce di Francesca Suonasse tagliente Il confine Tra buono E cattivo Pareva incredibilmente Sfocato Roland e Stephen Erano angeli caduti Che erano andati oltre Demoni Giusto Ma aveva idea Di cosa significasse E poi c'era Cam E che cosa intendeva Roland Con quella domanda Luce La guardò Di sottecchi Forse Le stava solo chiedendo Se si stava divertendo Una miriade Di ragazzi Variopinti Le volteggiavano Intorno Ma Luce Percepiva Accanto a sé Infinite onde nere Il vento Vicino all'acqua Era sferzante E gelido Ma il calore Del falò Le scottava La pelle In quel momento Le parve Di avere Tutto contro Di essere Schiacciata Da troppe cose Insieme Chi è tutta questa gente Roland Vediamo Roland indicò Gli hippie dei tamburi Gente di città Accennò Un folto campanello Di ragazzi Sulla destra Che cercava Di far colpo Su un gruppetto Molto più esiguo Di ragazze Con qualche scomposto Movimento di danza Quelli Sono marini In distanza Fort Bragg Come si divertono Spero che siano in licenza Per tutto Il fine settimana Quando Jasmine E Dawn Gli scivolarono Accanto Roland circondò Loro le spalle Con un braccio Credo che tu Queste due Le conosca Non ci avevi detto Di essere tanto amica Dell'animatore celeste Luce Disse Jasmine Davvero Dawn Le si accostò E sussurrò Abbastanza forte Perché gli altri Sentissero Solo il mio diario Sa quante volte Ho sognato Di andare a una festa Di Roland Sparks E il diario Non lo dirà mai Oh Ma potrei farlo io Scherzò Roland Non c'è salsa In questa festa? Shelby spuntò Alle spalle di Luce Con Mais al suo fianco Teneva due hot dog In una mano E porse quella Libera Roland Shelbis Terris Tu chi sei? Shelbis Terris Ripetè Roland Sono Roland Sparks Mai vissuto A LA Est? Ci siamo già conosciuti? No Lei ha una memoria Fotografica Aggiunse Miles Porgendo a Luce Uno hot dog Vegetariano Che non era Il suo preferito Ma era un gesto Comunque gentile Io sono Miles A proposito Bella festa Pichissima Convenne Dawn Dondolandosi Con Roland Al ritmo dei tamburi E Steven e Francesca? Luce dovette Praticamente urlare Perché Shelby La sentisse Non ci sentiranno Dallassù Una cosa Era sgattaiolare Di nascosto Sotto di Il loro radar Un'altra Investirlo in pieno Con un'onda sonora Jasmine Guardò verso il campus Ci sentiranno di sicuro Ma a Shoreline Il guinzaglio È parecchio lungo Almeno per i Nephilim Finché rimaniamo Nel campus Sotto la loro sorveglianza Possiamo fare Più o meno Quello che ci pare Compresa Una gara di limbo? Roland Sorrise sparazzino Sfoderando Un ramo lungo E spesso Che nascondeva Dietro di sé Miles Ti va di tenere L'altro capo? Poco dopo Il ramo Era in posizione Il ritmo Dei tamburi Era cambiato E parve che Tutta la festa Avesse abbandonato Ogni altra attività Per formare Una fila Lunga e animata Luce La chiamò Miles Non avrà intenzione Di stare lì Impalata Vero? La ragazza Studiò la folla Decisa A rimanersene Incollata Al quadretto di sabbia In cui stava In quel momento Ma Dawn E Jasmine Le stavano Già facendo posto Tra loro Anche Shelby Era sul piede Di guerra In effetti Doveva esserci nata Sul piede di guerra Perché si stava Sciogliendo I muscoli Della schiena E avrebbero partecipato Persino i marina D'accordo Luce Passava sotto il ramo C'era qualcosa Felice Ma chissà come Quella notte Si sentiva più leggera Tanto Tanto che quasi Perse l'equilibrio Quando di improvviso Si sentì Si sentì stringere Forte il braccio Stava per gridare Ma una mano Le coprì la bocca Daniel Le stava trascinando Via dalla festa La sua mano forte E calda Le scivolava Lungo il collo Le labbra Le sfioravano La guancia Per un attimo La sensazione Della pelle di Daniel Sulla sua Unita al lucente Bagliore Di quegli occhi viola E al bisogno Covato per giorni Di aggrapparsi a lui E non lasciarlo Andare E di non lasciarlo andare Mai Reselus Divinamente confusa Che cosa ci fai qui? Sussurrò Avrebbe voluto dire Grazie a Dio Sei qui O è stato così duro Stare separati O piuttosto Ti amo Anche E hai abbandonata E Temevo che fossi in pericolo E Tregua In che so Tutte frasi Che pulsavano nel cervello Avevo bisogno di vederti Disse lui La guidò dietro Una grande roccia vulcanica Sul volto Un sorriso da cospiratore Un sorriso contagioso Che si propagò Anche alle labbra di Luz Un sorriso Che non solo Prendeva atto Dell'infrazione Alla regola di Daniel Ma anche Del loro piacere Nel farlo Quando mi sono avvicinato alla festa Eternità Daniel Le strinse la mano destra Le fece passare la sinistra Intorno alla propria spalla E iniziò un lento Two step sulla sabbia Sentivano ancora la musica Ma da dietro la roccia Fareva un concerto privato Luz Chiuse gli occhi E si sciolse contro il petto di lui Provando il punto In cui la testa combaciava Con la curva della sua spalla Come la tessera di un mosaico No Così non va bene Disse Daniel Dopo un po' Indicò i piedi di Luz Lei si accorse Che era scalzo Togliti le scarpe Disse Faccio vedere Come balano gli angeli Luz Si sfilò le ballerine nere La sabbia tra le dita dei piedi Era soffice e fresca Quando Daniel La tirò a sé Le dita Si sovrapposero A quelle di lui E Luz Rischiò di perdere l'equilibrio Ma le sue braccia La trattennero Quando guardò in basso Aveva i piedi Su quelli di Daniel E quando levò lo sguardo Ecco La visione Che giorno e notte Aveva ardentemente desiderato Daniel Che spiegava Le ali bianco-argentate Si estendevano nel cielo Per sei metri Occupando tutta la visuale Ampie e bellissime Scintillanti nella notte Dovevano essere le ali Più splendide di tutto il paradiso Luz sentì la spinta di Daniel Sotto i piedi Le ali Si muovevano appena Quasi come battiti del cuore Sostenendoli entrambi pochi metri Sopra la spiaggia Pronta Pronta Chiese Daniel Pronta per cosa? Non lo sapeva Non se ne preoccupava Ora si stavano muovendo all'indietro nell'aria Con il ritmo fluido Di due patteniatori artistici Daniel scivolò sopra l'acqua Stringendola tra le braccia Luz ansimò Quando la prima onda spumeggiante Lambì le loro dita Daniel rise E si sollevò un po' più in alto Le fece fare un casché Eseguì una giravolta Stavano ballando Sull'oceano La luna era come un riflettore Che illuminava loro due soltanto Luz rideva di pura gioia Rideva così tanto Che cominciò a ridere anche Daniel Non si era mai sentita più leggera Grazie Sussurrò lei La sua risposta fu un bacio All'inizio Un bacio lieve Sulla fronte Poi sul naso Poi finalmente Trovò la strada Verso le labbra Luz Ti restituì baci profondi E avidi E disperati Gettandosi con tutto il corpo Questo era il suo modo Di tornare a casa da Daniel Il suo modo Di toccare Quell'amore spontaneo Che avevano condiviso Per tanto tempo Per un istante Il mondo intero Divenne silenzioso Poi Luz Emerse Boccheggiando In cerca di aria Non si era neanche accorta Di essere di nuovo Sulla spiaggia Le mani di Daniel Circondarono la nuca E il berretto da sci Che aveva tirato giù Sino alle orecchie Il berretto Che nascondeva I capelli biondo ossigenato Daniel glielo tolse E una raffica Di brezza oceanica Le investì il capo Cos'hai fatto Ai capelli? La voce era dolce Ma in qualche modo Suonava come un'accusa Forse era perché La canzone era finita E anche il bello E il bacio E ora Erano solo due persone In piedi sulla spiaggia Le ali di Daniel Erano ripiegate Ad arco Dietro le spalle Erano ancora visibili Ma irraggiungibili Chi se ne importa Dei capelli? Tutto quello Che le importava Era stringerlo Non avrebbe dovuto Essere così Anche per lui Luce tese la mano Per riprendersi Il berretto da sci Si sentiva troppo esposta La testa bionda Come una bandiera rossa Splendente Che avvisava Daniel Di quanto fosse prossima A crollare Quando fece per voltarsi Daniel le circondò Con le braccia Ehi Disse tirandola Ancora un po' più vicino a sé Mi dispiace Luce sospirò Si strinse a Daniel E lasciò che il suo tocco Le scivolasse addosso Rovesciò la testa Per incontrare i suoi occhi Sei al sicuro Adesso? Chiese Perché voleva Che fosse Daniel Ad affrontare Il discorso della tregua Avrebbe finalmente Avrebbero finalmente Potuto stare insieme Allo sguardo esausto Negli occhi di Daniel Le diede la risposta Prima ancora Che lui aprisse bocca Non dovrei essere qui Ma sono preoccupato per te Si sentì Si teneva a distanza E da come stanno le cose Ho ragione a preoccuparmi E sfierò una ciocca di capelli Non capisco perché lo hai fatto Luce Non sei tu Luce lo spinse via E aveva sempre dato fastidio Quando la gente le diceva così Senti Sono stata io a tingermi i capelli Daniel Quindi tecnicamente sono io Forse non la io che tu vorresti che fossi Non è giusto Non voglio che tu sia Nessun altra Non quella che sei E cioè chi Daniel Perché se sei la risposta a questa domanda Ti prego aggiornami Il tono della sua voce Crebbe man mano che la frustrazione Superava la passione E questo Scivolava via tra le dita Sono sola qui E cerco di capire perché Cerco di capire cosa ci faccio con tutti questi Quando non sono neanche Quando non sei neanche cosa Come aveva fatto passare tanto in fretta Dal ballare sopra l'oceano a questo Non lo so Sto solo cercando di vivere la giornata Farmi degli amici Hai presente? Ieri mi sono iscritta a un gruppo E stiamo progettando una gita in barca da qualche parte Cose così Quello di cui voleva parlare davvero erano le ombre E in particolare di ciò che era successo nel bosco Ma Daniel aveva stretto gli occhi Come se lei avesse già fatto qualcosa di sbagliato Non andrai a fare un giro in barca da nessuna parte Cosa? Tu starei proprio qui, in questo campus Finché non lo dirò io Vedendo Luz infiammarsi di rabbia Daniel sospirò Odio darti queste regole Ma sto facendo tanto Per tenerti al sicuro Non lascerò che ti succeda niente Letteralmente Luz digrignò i denti Non è di buono Né di cattivo Né di qualsiasi genere Sembra che tu non voglia farmi fare assolutamente niente Quando non sei nei paraggi Questo non è vero Le agitò un dito davanti agli occhi Non l'aveva mai visto perdere la calma così in fretta Poi Daniel guardò in su verso il cielo E Luz seguì il suo sguardo Un'ombra passò veloce sulle loro teste Come un fuoco d'artificio nerissimo Che lasciava una scia mortale e fumosa Daniel interpretò il segnale all'istante Devo andare Disse Che sorpresa Luz si voltò Comparire dal nulla Litigare Puoi scappare Deve essere vero Autentico amore Daniel le afferrò le spalle E la scosse finché incontrò i suoi occhi È vero amore Ribatté con una tale disperazione Che Luz non riuscì a dire Se serviva ad alleviare O a far crescere ancora di più La sofferenza nel suo cuore Lo sai che è così I suoi occhi Viola Ardevano Non di rabbia Ma di desiderio intenso Il tipo di sguardo Che ti faceva volere una persona così tanto Da sentire la sua mancanza Anche quando era in piedi di fronte a te Daniel chinò la testa per baciarle la guancia Ma Luz Era troppo vicina alle lacrime Imbarazzata Si voltò Sentì il suo respiro Poi il battito delle ali No Quando voltò la testa di scatto Daniel si stava librando nel cielo Metà strada tra l'oceano e la luna Le ali rilucevano di un bianco abbagliante Sotto un raggio di luna Un attimo dopo Era impossibile distinguerlo Da una qualsiasi stella nel cielo Sotto un raggio di un bianco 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 di